Oh, ciao. Ciao, Q. Che ne pensi della festa? Ci dai dentro con l'alcol? No, io non bevo. Questa è coca gel. Come sarebbe non bevi? Ricordo come se fosse ieri una tua sporca dopo due. Senti, tu conosci tutti qui, vero? Eh, puoi dirlo forte. Conosci una con i capelli così? Sì, quella era Mona Flower. Ho sentito che anche lei è venuta alla festa. Cosa? Che ti prende? Hai una cotta per lei? Allora devo avvisarti. È una vera dura. Grazie.